Stai, stai. Ah, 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 stai. Oh, l'amore mio bello. Papà, perdina là. Oh, guardate, un'altra volta, oh, un'altra volta, oh. Ma di nale, che devo fare? È un macello questo. No, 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 vai a... Te, te hai pisciato con la capoce. Ma te, mezzo. Sappiamo che ti frequentavi con lui. Ma qualsiasi cosa che ti ha promesso, non la mantieni. Ti ha incastrato. Sono un amico dovevo io. Sì o no? Io del diritto. Ma è un amici. Eh, no. Perché così stavo andando avanti. Non so più quelle da brigare. Bravo. Mi chiedevo per te, rispettalo. Oh. Oh, oh, oh. Oh, oh.